Quante volte ti sei detto ci vuole solo tempo e pazienza e prima o poi tornerò a dormire bene? Ma se stai guardando questo video forse hai già capito che il tempo da solo non basta per risolvere l'insonnia e in questo video ti guiderò attraverso una nuova prospettiva che cambierà radicalmente il tuo approccio verso il sonno e ti aiuterà a superare l'insonnia per sempre. Io sono il dottor Diego Somavilla, sono un ex insonne e oggi coach del sonno certificato e fondatore della Scuola del Sonno. Dal 2019 ad oggi ho già aiutato centinaia di persone a vincere l'insonnia e a riprendere in mano la loro vita con energia, liberandosi di ansia, stress e paura di non riuscire a dormire. Su questo canale puoi ascoltare le storie di successo di decine di persone che ho già aiutato e nella descrizione sotto il video puoi scoprire di più sul percorso Sonno Facile e altre risorse utili per te. Torniamo alla domanda iniziale. È sufficiente aspettare per tornare a dormire bene o si rischia di perdere irrimediabilmente tempo? Questa domanda è cruciale perché esiste un grande equivoco sul processo di guarigione dall'insonnia, ovvero l'idea che semplicemente aspettando e avendo pazienza, prima o poi le cose si sistemeranno da sole. Se fosse così semplice, oggi non saresti qui a cercare risposte e io non sarei qui a parlare con te. E te ne posso parlare per esperienza personale, perché anch'io mi dicevo devo solo avere pazienza e passerà. Così passavano i giorni, le settimane e i mesi. E sai cosa succedeva? Niente. Anzi, peggioravo e dopo 2 anni che le cose andavano avanti così, a febbraio del 2018 ho chiesto un intero mese di aspettativa dal lavoro per provare a riprendermi. Era un'opportunità incredibile stare a casa dal lavoro, rilassarmi e ritrovare il mio sonno. Ma dopo quel mese stavo ancora peggio. Erano trascorse 4 settimane e quando è arrivato il momento di rientrare al lavoro ho avuto il crollo definitivo. Ho dovuto lasciare il lavoro perché mi sentivo completamente perso. E sai qual è stata la cosa più frustrante? Guardarmi indietro e rendermi conto che avevo buttato via altro tempo prezioso, convinto che da solo sarebbe bastato. La verità è che il tempo è neutrale, da solo non risolve nulla, ma il tempo impiegato bene, facendo le giuste azioni, può essere il tuo miglior alleato. Finché non fai le cose giuste, è solo tempo perso. Oggi non voglio solo spiegarti perché non basta aspettare, ma voglio anche dirti cosa puoi fare concretamente per trasformare il tempo da nemico a tuo prezioso alleato. Perché il tempo e la pazienza servono e come, anzi, sono indispensabili per ripristinare la naturalezza degli automatismi del sonno, proprio perché non si esce dall'insonnia con un colpo di bacchetta magica. È come piantare un seme, non puoi aspettarti che la pianta sia cresciuta già il giorno seguente. Devi nutrire il terreno, avere pazienza e la pianta crescerà. Allo stesso modo, se fai le cose giuste per il tuo sonno, nel tempo vedrai i risultati. E potrebbero bastare anche solo poche settimane, ma la chiave è iniziare a fare le cose giuste per impiegare bene il tuo tempo e la tua pazienza. Perché finché continui a commettere i soliti errori e ad insistere su cose che non risolvono l'insonnia, tutto il tuo tempo e tutta la tua pazienza saranno sprecati. Io stesso per molto tempo non ho fatto le cose giuste per migliorare, ecco perché non avevo risultati. E quali sono i 3 grandi errori in cui solitamente cadono gli insonni? Il primo, senza ombra di dubbio, è quello di aspettare senza agire, cioè pensare che l'insonnia si risolverà da sola senza fare nulla di concreto. È vero che per dormire non devi fare nulla, perché chi dorme bene non fa sostanzialmente nulla per dormire, si corica a letto e dorme, ma per te che soffri di insonnia non funziona, perché il solo pensiero di andare a letto o di svegliarti di notte e stare sveglio fino al mattino ti crea stati di forte ansia e paura. E allora potresti aver iniziato ad assumere farmaci e integratori per cercare di vincere la tua insonnia, nella speranza che siano questi a restituirti il buon sonno, senza sforzo. Ma come ho già spiegato in un video precedente, l'ansia e la paura di non dormire non si risolvono nemmeno con farmaci e integratori. Quindi, finché non vai alla radice dell'ansia e della paura di non dormire, queste continueranno a toglierti il piacere di dormire. Il secondo errore in cui cadono molti insonni è l'esatto opposto del primo, cioè fare troppo per cercare di dormire. Magari ti aggrappi ai classici consigli di igiene del sonno, cioè elimini il caffè, sospendi l'uso dei dispositivi elettronici già un paio d'ore prima di andare a letto, vai a dormire sempre alla stessa ora, dormi in una stanza completamente buia
e prima di andare a letto fai una routine pre-sonno con pratiche di meditazione e di respirazione. E se durante il giorno hai tempo, fai anche dell'attività fisica per stancarti. In sostanza, cosa stai facendo? Stai trasformando il processo passivo e naturale del sonno in un'esperienza che richiede pianificazione e sforzi, e quindi crei ansia da prestazione intorno al sonno. Ma questo non aiuta a dormire nonostante tutta la tua pazienza e il tempo che gli dedichi. Anzi, fare tutti questi sforzi e non vedere risultati intensifica l'ansia per il sonno e la paura di non riuscire più a dormire. Quindi la chiave non è aggiungere più sforzi, ma smetterla di lottare contro il sonno. Il terzo errore è investire mesi e mesi nell'analisi del tuo passato, la ricerca di eventi e situazioni che hanno scatenato la tua insonnia. Certo, se ci sono stati eventi importanti che ti hanno segnato, ha perfettamente senso farlo, ma potrebbe essere una inutile perdita di tempo se la tua insonnia è iniziata in un periodo di stress ormai concluso o in un periodo di cambiamento nella tua vita che ha attivato ansie e preoccupazioni che sono ormai superate, e quindi senti che ciò che oggi non ti fa dormire è proprio l'ansia per il sonno e la paura di non dormire, e finché non l'affronti direttamente e la risolvi, il tuo sonno non migliorerà. Quindi perseverare in questi errori non solo non ti aiuta, ma rischia di peggiorare il problema alimentando il circolo vizioso dell'insonnia. Per iniziare a usare il tuo tempo e la tua pazienza a tuo vantaggio, serve innanzitutto un cambio di prospettiva. Il primo pilastro fondamentale di questa nuova prospettiva è capire e accettare che il sonno è un processo naturale. Osserva cosa fa un neonato. Quando ha sonno, chiude semplicemente gli occhi e si addormenta. Non ha alcun bisogno di seguire regole o strategie per riuscire a dormire. Allo stesso tempo un gattino o un cucciolo di cane si accuccia e cade in un sonno profondo senza sforzo. Questo succede perché in natura il sonno è un meccanismo spontaneo che scatta quando corpo e mente sono pronti per il riposo. E infatti anche gli adulti che dormono bene cosa fanno? Appoggiano la testa sul cuscino e dopo un minuto dormono già. Come ci riescono? Il segreto sta proprio nel fatto che non fanno nulla di particolare, non si sforzano di dormire, non cercano di controllare il sonno, non contano le ore che gli restano prima della sveglia. Si addormentano facilmente perché si abbandonano al sonno. Quindi il primo pilastro verso la libertà dall'insonnia è accettare che il sonno è un processo naturale e passare dal controllo al lasciare andare, esattamente come fa un neonato, un cucciolo o un buon dormitore che cade nel sonno senza nemmeno accorgersene. Il secondo pilastro per vincere l'insonnia è vivere nonostante l'insonnia. Invece di focalizzarti ossessivamente sul sonno per cercare di controllarlo, inizia a concentrarti sulla tua vita e sulle cose che ami fare. Questo è un buon modo per distrarre l'attenzione dal sonno e impiegare bene il tuo tempo. Vivere nonostante l'insonnia non significa pretendere di fare tutto come quando si è perfettamente riposati. Vivere nonostante l'insonnia significa continuare a fare ciò che fai solitamente, pur con meno energia e meno intensità rispetto a quando dormivi bene. Ma il punto è fare comunque queste cose, piuttosto che dire se non sono al 100% non faccio nulla, che porta solo a continue rinunce e dà all'insonnia ancora più potere sulla tua vita. Il vero cambiamento arriva quando accetti di affrontare la giornata anche con il 60, il 50 o il 30% di energia senza farti bloccare. Magari un allenamento sarà più leggero, magari una serata con gli amici durerà meno, ma l'importante è non smettere di vivere. E sai cosa succede quando inizi a fare questo? Che la tua mente smette di associare l'insonnia a qualcosa di insuperabile e pian piano il sonno inizia a tornare sempre più spontaneamente. Il terzo pilastro è affrontare la tua paura di non dormire. Questa è la vera radice del problema. Quando impari a gestire questa paura, inizi davvero a spezzare il circolo vizioso dell'insonnia e a quel punto l'insonnia ha davvero vita breve. La paura di non dormire è il motivo per cui durante la giornata pensi costantemente a come sarà la prossima notte. La paura di non dormire è il motivo per cui cerchi continuamente soluzioni per dormire tra integratori, farmaci e routine. La paura di non dormire è il motivo per cui vai a letto presto
per avere più tempo per dormire e eviti di uscire la sera o di dormire fuori casa per non perdere il sonno. La paura di non dormire è il motivo per cui monitori costantemente il tuo sonno e interpreti ogni sensazione fisica, per esempio il battito cardiaco accelerato o le tensioni muscolari, come un segnale che non dormirai. Superare la paura di non dormire è sicuramente la parte più difficile del processo di guarigione dall'insonnia, che ti farà perdere tanto tempo e ti darà tanta frustrazione se non sai come fare e ti ostini a fare tutto da solo. Me lo dicono ogni giorno le persone con cui parlo. Alcuni mesi fa mi aveva contattato Laura per iniziare il percorso Sonno Facile e durante la chiamata mi raccontava della sua insonnia e della difficoltà a vivere la sua vita con così poche ore di sonno. Era evidente che aveva bisogno di aiuto, ma ha preferito aspettare dicendomi ci penso e ci risentiamo tra un po'. Sono passati 4 mesi, poi un giorno si è rifatta viva con questo messaggio. Sono arrivata allo stremo. Arrivo da una delle notti peggiori di sempre. Ho provato di tutto, dalla meditazione alla palestra, ma niente funziona. Voglio riprendermi la mia vita. Ho bisogno del tuo aiuto. Se avessi iniziato 4 mesi prima, probabilmente non sarebbe arrivata a tal punto. Un'altra persona che ha aspettato per ben 2 anni prima di decidere di iniziare il percorso Sonno Facile è Vincenzo. Fin dalla prima volta mi aveva raccontato di sentirsi bloccato e perso, ma non era pronto a intraprendere il percorso. Dopo 2 anni mi ha scritto di nuovo e le sue parole mi hanno colpito profondamente. Non sopporto più l'idea di vivere in un limbo fatto di frustrazione, stanchezza, angoscia per il futuro e pensieri catastrofici. Mi sembra di aver perso 2 anni della mia vita. Quindi, sia per Laura che per Vincenzo, prendersi del tempo non era stato sufficiente per risolvere l'insonnia. Ed è questa la lezione. Il tempo funziona solo se fai le cose giuste. In conclusione, la mia domanda per te è la seguente: come stai impiegando il tuo tempo? Lo stai usando bene o lo stai sprecando in attesa di una soluzione miracolosa per l'insonnia che non arriverà mai? Se vuoi smettere di perdere tempo, devi riconoscere che il tempo da solo non risolve nulla e focalizzarti su un approccio che funziona davvero per riequilibrare il tuo sonno in modo naturale. E a quel punto sì che sarai in cammino per tornare a dormire bene e riprendere in mano la tua vita. Se da solo non ci riesci e vuoi il mio aiuto nel percorso Sonno Facile, clicca sul link nella descrizione sotto questo video per richiedere una chiamata strategica gratuita. Troverai un breve questionario di candidatura per avere una call con me o con un mio collaboratore. Nella call capiremo insieme cosa sta succedendo, valuteremo se il percorso Sonno Facile è adatto a te e ti spiegheremo i 3 passi per vincere l'insonnia per sempre. Se sei interessato, clicca sul link qui sotto. Ci vediamo nel prossimo video.